Io mi fermo qua Ci sei? Vai! Sto cazzo! Grandiosi, grandiosi Prossima canzone Questa va su Facebook Sto cazzo! Quale gioia mi dissero Andremo alla casa di Sto cazzo! Ora ai piedi di sto cazzo E vanno davanti a Sto cazzo! Adesso aspetta che Ieri facciamo un montaggio Stiamo a vedere Oddio, ragazzi sto morendo Mi sta venendo Sto cazzo! Canzoni da viaggio signori, canzoni da viaggio Ecco quali sono Dov'è che stiamo andando? Stiamo andando sul montane In montane E sai che ci diverte? Sai come si chiama una canzone? Che giochi a medaglia Sto cazzo! Sto cazzo! Rino San Rocco Rino San Rocco Ragazzi Sto cercando Ti giuro che non ne conosco Sto cazzo! Gli scherzoni Una pagina prima ce ne erano tante Eh ma li sto cercando? Adesso andiamo su Grandi cose ha fatto Sto cazzo per noi Ha fatto germogliare Ha fatto germogliare Sto cazzo tra le voce Grandi cose ha fatto Sto cazzo per noi Ci ha riportati liberi a Sto cazzo E ora possiamo Sto cazzo Sto cazzo C'è anche una seconda pagina C'è anche indice 2 Oh ragazzi quanto mi diverso Allora indice 1 l'abbiamo già visto Tutto Non hai trovato Ok indice 2 Ops Non è bello Andare in macchina E cantare Sto cazzo Robino The Little Joe Sto cazzo Sto cazzo E poi? Camminerò Incontro al signore Si si Camminerò Bella bella Ok vai Aspetta che devi garia Che non mi ricordo bene come faceva Ma sono sicuro che mi torna La vecchia Eh aspetta che guarda Qui bello che la ginta E quando la gente puoi puoi sentire Che cambiamo il cuore Camminerò Camminerò Sulla tua strada Sto cazzo Dammi la mano Voglio restare Per sempre Insieme a Sto cazzo Sto cazzo Guarda la tonda Dio è una cosa Camminerò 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 Sto cazzo Sulla tua stradino Dammi la mano Sto cazzo Sto cazzo Per sempre Insieme Sto cazzo Poi l'altra galera Alleluia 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 Sto cazzo Alleluia Sto dicendo Vengo con il Signore No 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 Signore Se sei quello che mi fa venire No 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 Santo sei tu che mi fa venire Sveglia Sveglia Israele Santo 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 Vero è il Signore Il Signore è Dio dell'universo I Cieli e la Terra Sono pien della tua gloria Osanna Nell'alto di E benedetto Colui che viene Nel nome di Osanna Ci sta anche un bel paesaggio Siamo degli artisti Sì Ci sono delle altre canzone Guido Guido e canto combinato Proprio bravissimo Yeah Guardi quella che fa Ti ringrazio mio signore Non ho più paura Sì Ok adesso Adesso non mi ricordo tutto il testo Ehm Amatevi l'un l'altro come lui amato noi E siate per sempre suoi amici E quello che farete al più piccolo tra voi Credete l'avete fatto a Sto cazzo Ti ringrazio mio signore Non ho più questo cazzo Perchè Con la mano E la mano Degli amici Cammino tra la gente Della mia Sto cazzo E non mi sento più Sto cazzo Non sento più Sto cazzo E guardo dritto avanti Sto cazzo Perchè sulla mia strada C'è Sto cazzo Oh mamma mia Il pieno Il garçon Il garçon Con piombo senza piombo Cazzo Oddio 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 Cosa mi accadrà Ti rimarrò Beh Se vogliamo andare tipo Tipo nella roccaforte Ehm Ehm Perchè